Adesso vi faccio vedere quello che secondo me è uno dei simulatori arcade più divertenti del momento. Ho abbandonato Assetto Corsa perché nella vita ci ho giocato competizione classico, ogni tanto ci gioco ancora, ma mi sto divertendo tanto su Automobilista 2, veramente bello. Puoi crearti il tuo campionato, adesso io devo partire, voglio fare un campionato con le Dallara che mi gasano un po'. E in multi, adesso vedrete, c'è un treno di gente, c'è sempre da giocare, sempre, a qualsiasi ora del giorno, sempre. Vedete quanti? E io ho messo solo server europei, poi potete tenere i server mondiali, c'è veramente un treno di gente. Il single race vi fa fare una gara come cazzo volete voi, come tutti i giochi. Carriera in arrivo, test day invece siete da soli, privata, time trial, ogni giorno c'è qualcosa da fare, ogni giorno c'è, a parte che potete scegliere le mappe, cioè vedete nel time trial ogni mappa ha un tot di eventi con una determinata auto. Vi dà il tempo migliore da battere e voi dovete provare a batterlo, che poi sono tutti utenti, quindi è anche divertente. E si fa bene perché non ci sono dei pro player, cioè io riesco sempre a girare bene o male fra i primi 20 e sono scarso, molto. E quindi è divertente, un po' per tutti, simulativamente parlando veramente fatto bene, bel gioco. Detto questo, bel gioco, poi provatelo, io non voglio paragonarlo ad altri, eh, però ho sempre giocato l'assetto sia, sia classico che competizione, ho scaricato Evo, Evo l'ho abbandonato, è vero che ancora è in beta e ancora i contenuti non sono tanti, ma nel multiplayer non mi diverto come mi sto divertendo qui. E provatelo se avete la possibilità di acquistarlo. Se ce l'avete già, fatemi sapere se anche a voi è piaciuto. Se ci state giocando e basta. Piazza Martello sempre. E facciamo subito un time trial. Vediamo. Proviamo a fare. Vediamo in quanto giriamo qua. Record del mondo 1,31. Dai, 91. Vi dico, sensazioni di guida non ci sono, per me al momento non ci sono altri giochi che ti danno queste sensazioni, eh. Cioè io sento tutto cordoli, sento la riga bianca quando la tocco, gli spostamenti di peso, è veramente fatto bene secondo me. Poi è vero che è anche impostato bene il setup del volante. Oh, che taglione! Adesso ci sta, ok, le gomme sono buone. Che ti spezza le braccia sto gioco. Adesso devo ammorbidire un po' il volante, gli togliamo qualche newton metro, però è troppo divertente, eh. Cioè si sente tutto, si sente i cambi d'asfalto, è fatto veramente bene sto cazzo di gioco.
Allora, Brand Edge non è una pista che faccio molto spesso, la conosco poco, quindi adesso la sto facendo piano piano per capire, faccio un paio di giri così, poi spingiamo. Blocca subito, anche con poca pressione. Questo si può fare, no? Che male le spalle, oh. Ok, i freni sono caldi però, perché adesso blocca veramente subito. Proviamo a spingere un pelino di più. Questa non ho capito se la devo tenere là e poi stringere qui, vediamo. Sì, ok. Non proprio così, ma dai, ci siamo. Questa è una percorrenza veloce, ma non è facile tenerla lì. Questa si può fare molto più veloce. Ho avuto paura e ho frenato. Questa era simile, vediamo, sì. Qua bisogna frenare forte, però si può aprire subito, troppo presto. E questa non arrivo a capire, perché mi sembra ci sia spazio per farla veloce, ma poi mi porta fuori. Oddio, qui secondo me posso frenare anche molto dopo, ma mica tanto molto. No, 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 stai qui. Sto cercando di spingere un pelino in più in uscita, ma la perdo molto spesso, quindi forse è meglio andare un po' più tranquilli, aprire tardi. Qualcosa ho guadagnato, però non riuscirò a capire sta cazzo di curva. Questa abbiamo detto che si può fare più veloce. Sì, va bene, bella così. Dopo la sistemiamo, l'altra è uguale. È sempre veloce. No, out. Peccato. Voglio provare a fare un giro buono e vedere quanto giro. Troppo freno, troppo poco, troppo. Ho perso un sacco di tempo qua. Sbagliata tutta anche questa. Niente, se spingo faccio tanti errori. Non sono ancora pronto. Madonna. No, errore ancora. Quindi abbiamo detto questo a taglione, poi gas. Ci siamo. Idem l'altra. Troppo presto, frenato.
Ok, la macchina dovrebbe essere calda, quindi adesso proviamo a fare un bel giro lanciato, vediamo in quanto giriamo e andiamo a vedere la differenza fra il record. Lungo già. No, largo. La devo imparare sta pista. Sto sbagliando tanto, quelli sono tutti secondi. Girerò in 35. Ho già visto. Troppi errori. Lascia correre, gas. Cazzo, ho frenato troppo. Questa è la prima curva che faccio bene, eh. Troppo largo. Boh, vediamo, usciamo e vediamo. Non voglio neanche vederlo da qui. 34. L'ho visto. Ho visto lo stesso. Esker. Entra Esker, entra Esker, entra Esker. Cazzo, 31 e 0,80. Però secondo me 4. 3 secondi si tolgono. La pista l'avevo provata poche volte. Macchina mai provata. Sì, 31 si gira. 31 si gira tranquillamente. Vi faccio vedere il mio setting. Ok, come vedete io gioco da Logitech G Pro. Adesso vi apro anche Logitech Hub. Se volete prendere, se avete Logitech Pro, questa per me è un'ottima impostazione, non da tempo, da divertimento, nel senso che bella pesante, sentite tutto bene, più difficile da guidare, però vi divertite tanto e comunque girate abbastanza bene. Se volete girare forte, trovate delle impostazioni le trovate online, dai, anche quelle di Logitech che vi lascia direttamente nel setting app. Allora, queste sono le impostazioni principali che dovete andare a modificare. Type default, gain lo portate a 75, low force lo portate a 0, FX a 40, damping 0, e l'angolo di sterzo come in tutti i sim lo regolate in base all'auto, ma bene o male girano tutti a 1080, smorzatore 0, Newton metro sto usando 9 ma è bello tosto, cioè dovete essere abituati, se no potete abbassare un pochino, ritorno di forza 8. Io non l'ho mai attivato il ritorno dinamico, in sto gioco non è così importante. 100% effetti audio. Questo poi dipende anche come siete abituati voi, potete lasciare così. Forza frenante, 46 è poco, però per non spaccare, io non gioco molto online, mi diverto così a fare sti time trial, ste cose. Per non spaccarmi le gambe e le ginocchia soprattutto, non vado mai a stare sopra il 50 perché dopo inizia a essere pesante. E basta. Quindi queste sono le impostazioni che trovate, se vi possono essere d'aiuto. Per partire sicuramente va bene, poi ognuno se l'è data come vuole, ma come base è perfetta secondo me.